I picconieri quella sera volevano smettere di lavorare senza aver finito d'estrarre le tante casse di zolfo. Cacciagallena, il soprastante, s'affierò contro essi con la rivoltella in pugno per impedire che ne uscissero, ma chi dando una gomitata, chi una spallata, passarono tutti, meno uno. Chi? Ziscarda. Si sa, quel poveretto sul quale Cacciagallena poteva fare bene il gradasso. Gesù che spavento! Gli si scagliò addosso che neanche un leone lo agguantò per il petto e quasi avesse in pugno anche gli altri gli urlò in faccia, scrollandolo furiosamente. Indietro tutti vi dico! Giù! Tutti alle cave o faccio un macello! Ziscarda si lasciò scrollare pacificamente. Doveva pur prendersi uno sfogo quel povero galantuomo ed era naturale se lo prendesse su lui che, vecchio come era, poteva offrirglielo senza ribellarsi. Del resto anche lui, a sua volta, aveva sotto di sé qualcuno più debole sul quale rifarsi più tardi. Ciaula, il suo caruso. Quando Cacciagallina alla fine lo lasciò per correre dietro agli altri, si scarda, si volse attorno a chiamare il suo caruso, che aveva più di trent'anni e poteva averne anche sette o settanta, scemo com'era, e lo chiamò col verso con cui si chiamava le cornacchie ammaestrate. Tepà! Tepà! Crà! Crà! Rispose anche quella sera al richiamo del suo padrone, imitando meravigliosamente a ogni passo il verso della cornacchia per cui lo avevano soprannominato Ciaula. Oggi per noi il signore fa notte. Ciaula non fiatò. Restò un pezzo a guardarlo a bocca aperta, con occhi da ebete. Poi si poggiò le mani sulle renie, raggrinzando in su il naso per lo spasimo. Si stirò e disse, Gnabonu. Se non fosse stato per la stanchezza e per il bisogno del sonno, lavorare anche di notte non sarebbe stato niente, perché laggiù tanto era sempre notte lo stesso. Ma questo per Ciscard, per Ciaula, no. Cosa strana. Della tenebra fangosa, delle profonde caverne, dove dietro ogni svolto stava in agguato la morte, Ciaula non aveva paura. Sapeva sempre dov'era. Toccava con la mano in cerca di sostegno le viscere della montagna e ci stava, cieco e sicuro, come dentro il suo alvo materno. Aveva paura invece del buio vano della notte. Conosceva quello del giorno, laggiù, intramezzato da sospiri di luce, di là dall'imbuto della scala per cui saliva tante volte al giorno, con quel suo specioso arrangolio di cornacchia strozzata. Ma il buio della notte non lo conosceva. Ora, ritornato giù nella buca con Ciscarda, col carico già sulle spalle, egli sentiva a mano a mano crescersi lo sgumento per quel buio che avrebbe trovato sbucando dalla zolfara. Curvo, quasi toccando con la fronte lo scalino che gli stava di fronte. Egli veniva su, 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 dal ventre della montagna senza piacere, anzi pauroso, della prossima liberazione. E non vedeva ancora la buca che lassù, lassù si apriva come un occhio chiaro, d'una deliziosa chiarità d'argento. Se ne accorse solo quando fu agli ultimi scalini. Dapprima, quantunque gli paresse strano, pensò che fossero gli estremi barlomi del giorno. Ma la energia cresceva, cresceva sempre più, come se il sole che egli aveva pur visto tramontare fosse rispuntato. Possibile. Restò, appena sbocato all'aperto sbalordito, il carico gli cadde dalle spalle, sollevò un po' con le braccia, aprì le mani nere in quella chiarità d'argento. Grande, placida, come in un fresco luminoso oceano di silenzio, gli stava di faccia. La luna. Sì, egli sapeva, sapeva che cos'era. Ma come tante cose si sanno a cui non si è dato mai importanza. E che poteva importare a ciaula che in cielo ci fosse la luna. Ora, ora soltanto così, sbucato di notte dal ventre della terra, egli la scopriva. E statico, cadde a sedere sul suo carico davanti alla buca. Eccola, eccola là, eccola là. La luna. C'era la luna, la luna. E ciaula si mise a piangere. Senza saperlo, senza volerlo, dal gran conforto, dalla grande dolcezza che sentiva nell'averla scoperta, da là, mentre ella saliva pel cielo. La luna, col suo ampio velo di luce, ignara dei monti, dei piani, delle valli che rischiarava, ignara di lui. Cheppure per lei non aveva più paura, né si sentiva più stanco, nella notte, ora piena del suo stupore.